Qualche giorno fa guardavo un video sul canale YouTube del project manager Marco Caressa. Titolo: Perché il project management nel 2020? A cosa serve e perché dovrebbe interessarti? Tra i commenti al video quello di Sabrina. Domanda: essere una donna può essere un ostacolo nel mondo lavorativo per questa professione? Fa riflettere che le donne abbiano ancora paura di alcune professioni e che siano convinte che certe carriere, soprattutto quelle manageriali o dirigenziali, siano ancora appannaggio maschile. Per fortuna non è così. Ci sono sempre più donne che si impegnano per sfondare quel famoso soffitto di cristallo che finora ha precluso loro il raggiungimento di ruoli apicali. C'è ancora molta strada da fare in termini di rispetto della donna e del riconoscimento di un suo maggior ruolo nel lavoro e nella società. Ed è per questo che spero che Sabrina e tutte le ragazze e le donne che come lei si pongono interrogativi sulla possibilità di accesso o meno ad alcune professioni possano leggere il mio blog Professione Project Manager e ascoltare questo podcast. Qui troveranno spunti di riflessione sul project management e sulle professioni relative all'imprenditorialità, alle scienze, alla tecnologia, all'ingegneria, alle arti applicate e alla matematica. Nessuna pretesa che questo spazio possa sostituire il rigore scientifico di una pubblicazione o di un corso specifico sul tema. Piuttosto è un'agorà dove poter scambiare conoscenze e punti di vista. Io sono Manuela Cadeddu e questo è il primo podcast di Professione Project Manager. Con project management si indica la disciplina che si occupa di pianificare, gestire, monitorare, progettare e guidare la realizzazione di un progetto in tutte le sue varie fasi. Esempi di grandi progetti si trovano in tutte le epoche. Dal 2580 al 2560 a.C. furono costruite le piramidi di Giza, patrimonio dell'umanità dell'UNESCO dal 1979. Nel 776 a.C. fu organizzata la prima edizione dei Giochi Olimpici Antichi. Nel 215 a.C. fu costruita la Grande Muraglia Cinese, patrimonio dell'umanità dell'UNESCO dal 1987. Tra il 70 e l'80 d.C. fu costruito il Colosseo, il più grande anfiteatro al mondo, patrimonio dell'umanità dell'UNESCO dal 1980 e una delle 7 meraviglie del mondo dell'era moderna. Nel 1964 ci fu il primo tentativo di esplorazione su Marte, avventura che affascina ancora oggi esploratori e astronauti. Nel 1969 fu organizzato lo sbarco dell'uomo sulla Luna e nel 1984 fu discusso per la prima volta il progetto della Stazione Spaziale Internazionale. Un'efficace metafora che può essere utilizzata per spiegare il ruolo della PM è quello presente nel PMBOK 6. PMBOK è un acronimo che sta per Project Management Body of Knowledge. È una guida pubblicata dal Project Management Institute che descrive la conoscenza nell'ambito della disciplina del project management. Il PM è visto come un direttore o una direttrice d'orchestra. Un progetto e un'orchestra comprendono ognuno molti membri, ciascuno dei quali svolge un ruolo diverso. Una grande orchestra può avere più di 100 musicisti che suonano diversi tipi di strumenti e sono guidati da un direttore o appunto da una direttrice d'orchestra. Analogamente, un grande progetto può avere decine di membri di progetto con competenze e ruoli differenti e sono guidati da un project manager oppure da una project manager. Il PM e il direttore d'orchestra sono entrambi responsabili di ciò che i loro team producono, ovvero rispettivamente il risultato del progetto e l'esecuzione del concerto.
In entrambi i casi il lavoro deve essere pianificato e guidato in modo che sia eseguito al meglio fino a giungere al completamento e chiusura. Il punto di partenza dei due leader è la comprensione della visione e degli obiettivi delle rispettive organizzazioni in cui si trovano ad operare, che è il cliente o l'azienda nel caso del PM, il teatro per il direttore o la direttrice d'orchestra. Segue poi la propria lettura del progetto e dell'opera, che sono il risultato di studio e di valutazioni che coinvolgono tante variabili, come il tempo a disposizione, le capacità degli elementi del team, il budget stanziato. Dipenderà dalle capacità comunicative dei leader trasmettere la propria interpretazione al team, in modo da motivarlo a lavorare per completare con successo l'obiettivo comune. Per dirigere un'orchestra, il direttore o la direttrice non devono saper suonare ogni strumento, ma devono possedere conoscenze musicali, comprensione dello spartito ed esperienza. Così il project manager o la project manager non deve saper svolgere ogni ruolo del progetto, ma deve conoscere la disciplina del project management, avere conoscenze tecnico-gestionali, comprensione dei problemi, capacità di risolverli ed esperienza. Questa efficace analogia tra il project manager e il direttore d'orchestra ci fornisce l'occasione per sfatare un mito diffuso. Non è indispensabile che il PM o la PM siano esperti tecnici. A quello scopo possono essere affiancati da quelli che vengono chiamati in inglese subject matter experts, ovvero esperti in un determinato settore. Solo per fare qualche esempio, se il progetto richiede di sviluppare un'app, non è necessario che il PM o la PM siano programmatori. O se il risultato atteso è quello di produrre un piano vaccinale per contrastare l'espandersi di una pandemia in atto, non è necessario che il PM o la PM siano medici. Quello che è imprescindibile è che il PM o la PM siano aggiornati e competenti nella conoscenza e nell'utilizzo di saperi e strumenti di project management. Si potrebbe affermare che un PM o una PM che siano anche esperti tecnici svolgano meglio il lavoro di progetto. Bene, non è detto. A confutare questa tesi si potrebbero portare tantissimi esempi, uno per tutti. L'esperienza di un medico e anche project manager incaricata di aprire un nuovo consultorio nella sua città. Finanziamenti ridotti al minimo e pochi membri del team la convincono a diventare operativa, svolgendo parte del lavoro di execution, che invece avrebbe dovuto gestire e dirigere. In questo modo ha in parte perso di vista quello che era il suo obiettivo di leader e manager, con conseguente ritardo sulla pianificazione, tensioni e stanchezza nel team e comunicazioni ridotte al minimo verso le istituzioni che avrebbero dovuto sponsorizzare il progetto. La bravura di un PM o di una PM si misura proprio nella scelta degli esperti tecnici di cui avvalersi, perché se è vero che il project management è una scienza in continua evoluzione e che necessita di aggiornamento costante, è altrettanto vero che il PM o la PM non sono tuttologi e hanno quindi bisogno di una guida tecnica esperta che li affianchi nell'apprendimento delle conoscenze indispensabili alla buona riuscita del progetto. Durante l'ultima edizione del Festival di Sanremo, la direttrice d'orchestra Beatrice Venezzi ha chiesto al conduttore Amadeus di essere chiamata direttore e non direttrice. Ha dichiarato:
Me ne assumo la responsabilità. Per me quello che conta è il talento e la preparazione con cui si svolge un determinato lavoro. Le professioni hanno un nome preciso e nel mio caso è direttore d'orchestra. La sua dichiarazione ha scatenato subito molte polemiche, come era prevedibile. Al di là delle precisazioni linguistiche, per capire come sia importante declinare le professioni al femminile, possiamo fare un banale esercizio. Digitiamo nella pagina immagini di qualsiasi motore di ricerca, per esempio Google, l'espressione direttore d'orchestra. Il risultato che otterremo sarà una lunga carrellata di uomini che dirigono un'orchestra e solo in fondo alla pagina inizierà a comparire qualche donna. Prendo in prestito le parole di Michela Marzano, usate in un altro contesto, in uno dei suoi libri, L'amore che mi resta, ma in questo caso particolarmente pertinenti. Dice così: se mancano le parole per nominare qualcosa, vuol dire che quel qualcosa non è a fuoco, forse non esiste nemmeno, oppure non dovrebbe esistere. Ecco perché è importante declinare le professioni al femminile. Se non lo nomini, non esiste. Durante la puntata dell'11 ottobre del 2020 del programma di Radio 1 Vittoria, Ilaria Giani ha presentato il suo libro dal titolo esplicativo Direttrici senza orchestra, dove indaga il tema del gender gap nel settore musicale e nei conservatori. Altra ospite della puntata, Isabella Ambrosini, direttrice d'orchestra e compositrice affermata in ambito internazionale. Entrambe le relatrici ponevano l'accento sulla diffidenza che ancora accompagna le direttrici d'orchestra, soprattutto da parte dei teatri, quando devono decidere a chi affidare un lavoro. I pregiudizi si scardinano aumentando consapevolezza e cultura. Lo scorso febbraio ha preso il via la Women 20, a presidenza italiana, che ha analizzato le questioni femminili purtroppo aggravate dalla crisi pandemica, che ha messo in evidenza le diseguaglianze di genere e discusso le relative contromisure per incrementare l'occupazione femminile. Le donne occupano oggi la metà della popolazione mondiale, ma faticano ancora tanto a ricoprire un ruolo nella società che non sia quello di figlia, moglie, madre. Si sta svolgendo in questi giorni la 65esima sessione della Commissione sulla condizione femminile, la cui priorità principale è proprio la piena ed effettiva partecipazione delle donne nel processo decisionale della vita pubblica, nonché l'eliminazione della violenza, per raggiungere l'uguaglianza di genere e l'emancipazione di tutte le donne e le ragazze. In questo scenario sono fondamentali i modelli femminili a cui ispirarsi. Le bambine tendono spesso a scegliere un riferimento da imitare per poi trovare col tempo la propria strada. Ecco, perché la direttrice d'orchestra, la giocatrice di calcio, l'imprenditrice, la scienziata, la PM hanno un significato intrinseco così, declinati al femminile. Uno dei modi più efficaci per tenersi aggiornati sulla disciplina del project management e acquisire PDU necessarie per mantenere la certificazione è quello di associarsi al PMI e a uno dei suoi chapter. I chapter sono delle organizzazioni che riuniscono certificati, volontari, non certificati ma interessati alla disciplina. In Italia ci sono 3 chapter che sono suddivisi per area territoriale. Il CIC, che riunisce le regioni del centro Italia e la Sardegna, il NIC, che raggruppa i componenti delle regioni del nord Italia, e il SIC, che invece raggruppa i componenti delle regioni del sud Italia e della Sicilia. Periodicamente organizzano workshop, seminari, webinar, aperitivi su vari temi di project management. Ho selezionato alcuni dei prossimi eventi organizzati dai vari gruppi. Oggi
18 marzo alle 13:30 il NIC ha organizzato il webinar dal titolo The New Game, persone e organizzazioni nell'era della trasformazione digitale. La registrazione è obbligatoria sul sito del NIC. Sempre oggi alle 18 il CIC ha organizzato un webinar dal titolo Quando le persone fanno la differenza. Sarà il primo di una serie di eventi riservati ai soci. Ma la partecipazione all'evento di oggi, 18 marzo, è gratuita e aperta a tutti, mentre gli altri saranno riservati ai soli soci. Sempre registrazione obbligatoria sul sito del Central Italy Chapter. Il 23 marzo alle 18:30 per la serie Il Project Management secondo noi sarà ospite del CIC Guido Mastrobuono, Risk Officer di Itafer, società di ingegneria delle Ferrovie dello Stato italiane. L'evento è gratuito e aperto a tutti con registrazione obbligatoria sul sito del CIC. Il 30 marzo alle 18:30 un evento dal titolo Introduzione alla serie Agility e Disciplined Agile. È il primo di una serie di 7 eventi dedicati ai diversi approcci alla trasformazione, al design thinking, al ruolo agile del PMI. La partecipazione all'evento del 30 marzo è gratuita e aperta a tutti. I successivi eventi sono riservati ai soci dei due chapter CIC e SIC. La registrazione è obbligatoria sul sito del CIC. Vi segnalo inoltre un corso introduttivo al project management erogato da LinkedIn, quindi si trova su LinkedIn dove la maggior parte di noi è iscritto, è in lingua inglese, è approvato dal PMI e dà diritto a 3.25 PDU. Grazie per l'ascolto e a risentirci al prossimo podcast.